zona con variante ma dentro ma fa culo andres e dimmelo dopo a scendere a scendere a e invece quella lì è a scendere sopra qui ah ah si si ma chiudi per azz ma che cazzo c'hai la maniera del giro tranquillo tranquillo concentrato piano un po' alto un po' basso ma che è un po' basso venga al su in alto vai sul in alto qua ma c'è quant'è c'è c'è ricazzo se me la stai gufando chi lui troppo basso ce l'ha con te troppo basso troppo alto e la sentalo da guidare no è bella però è bella adesso la provo è fatta bene prima è fatta bene sì bravo perché l'hai stretto la bravo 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 Bravo, Mauro.